E' il mio padre! Richard mi padre, il padre del Sperman! Comunque il diavolo sull'accordo che ci ha detto non andare lì, per l'amor del cielo! E' bello, fratelli! Stinti musicali, ricordatevi, è bello, è bello, è l'albizia 22, 100 cieli, zona molto underground, è una bella zona, capito? C'erano sparati mezz'ora fa, sono morti lei, cavoli! Comunque il discorso è un altro, io vorrei regalare ai stinti musicali una perla di bionda che viene da un paese da dove non piove mai! E' ricordatevi il Cristo Pinocchio! Giorno di succhiare l'olio di croce! Giorno di succhiare l'olio di croce! Sputtanati dalle sordie! Addio! Sudicati come i maiali! Giorno di giovani che non si è fatta omologà da sta società del merda! Bravo Massimo, bravo! Siamo tutti d'accordo! D'altro capitalismo del cazzo! Porco Dio! E sopra te! Tutti in alto le mani! Giorno di dalle sordie! Grazie! Viva il mediano! Viva il mediano! Viva il mediano! Viva il mediano! E viva il mediano! Sacrificatelo dalla sua storia! E viva il my construct Benz! Davide! Significato questo bollo! Barco Dio! È duro! Aiuto! Non ti capisco a fare! è schifo come quando l'hanno passegato io volevo